Ciao a tutti. Alcuni esperti in materia sostengono che il narciso perverso o lo psicopatico sia consapevole del male che provoca a chi lo ama. La perversione del narcisista comprende vari ambiti come la mancanza di empatia, la superiorità, il maltrattamento, la manipolazione e la prepotenza. Ho incontrato una signora che chiamerò con un nome fittizio, Maria, che ha avuto una relazione per molti anni con un narcisista perverso e che desidera raccontare e diffondere la sua triste storia con questo losco e subdolo individuo. Maria mi disse che da tempo aspirava a condividere questo suo percorso di vita con le altre donne per agevolare in qualche modo tutte coloro che si ritrovano impigliate in un rapporto così difficile e traumatico come il suo. Maria inizia con il raccontarmi di essere stata molto innamorata del suo narcisista, ma nonostante ciò viveva un senso di disagio e di angoscia perenne. In poche parole capiva che nella sua relazione di coppia c'era qualcosa che non quadrava. Furono anni trascorsi all'interno di un rapporto da incubo, accompagnati inizialmente da vari abusi psicologici, trasformandosi poi in violenze fisiche. Maria era terrorizzata del suo compagno e di conseguenza non riusciva a prendere una decisione sul da farsi, ovvero se e come lasciarlo. Durante questa relazione, tra i diversi abusi e violenze, venivano attuati quotidianamente dei reali stupri, seguiti da sevizie di tutti i generi. Praticamente era entrata in un tunnel dal quale non riusciva più a trovare l'uscita. Naturalmente non venivano a mancare né le minacce né i ricatti né i sensi di colpa. Il suo partner narcisista, durante tali atti di sadismo, le faceva presente che se lui si stava comportando in quel modo, la colpa era soltanto sua di lei, poiché lo avrebbe provocato talmente tanto da giustificare ogni gesto di sopruso. Un giorno il suo compagno narcisista perverso tornò a casa dal lavoro e senza un motivo iniziò a insultarla, a malmenarla, sino al punto di ferirla gravemente. I vicini, sentito il gran trambusto, chiamarono le forze dell'ordine che una volta giunte sul luogo si ritrovarono davanti una scena terrificante. Chiamata l'ambulanza, Maria fu trasportata d'urgenza al pronto soccorso, dove le furono diagnosticate varie fratture in tutto il corpo e ferite da arma contundente. Da quel momento scattò la denuncia per tentato omicidio e il narcisista perverso fu accompagnato in centrale per i primi interrogatori investigativi. Fu salvata per miracolo, poiché le sue ferite erano talmente gravi e profonde che dovette stare per molti giorni in terapia intensiva. Trascorse qualche mese e piano piano si riprese e venne dimessa dall'ospedale. Tornata a casa, dovette seguire un percorso di ripresa psicologica per guarire le sue ferite morali e per ritornare ad una vita normale. Dopo molti anni, il suo ex compagno narciso perverso venne rilasciato dal carcere e si pensa che una delle prime cose che fece fu proprio chiamare al telefono Maria con un numero a lei sconosciuto. Maria rispose e quando riconobbe la voce del suo carnefice ebbe un nodo alla gola e si sentì gelare il sangue. Presa alla sprovvista, rimase al telefono e ascoltò angosciata e terrorizzata quello che lui le stava confessando. Vi riporto le testuali parole sia del narcisista perverso che quelle di Maria. Il narciso disse: «Ciao Maria, come stai? Ti sei ripresa?» Lei a questa domanda non rispose. E lui continuò dicendo: «Mi sei mancata?» Anche a questa affermazione lei non rispose. Il narcisista, con tono molto deciso, disse: «Tu forse non te ne sei mai resa conto, ma tu per me rappresentavi quella luce interiore che a me mancava. Avevo bisogno di sentirti mia e il solo modo che riuscivo a dominarti era per mezzo della violenza.
Cara Maria, tu sei una persona dolce e troppo affabile ed è per questo che ti dico che devi stare attenta a quelli come me. Il Narciso continua dicendo: e ti dirò di più. Ogni volta che tu perdonavi i miei abusi nei tuoi confronti, più io mi sentivo amato da te e questo mi riempiva il vuoto che ho da sempre dentro di me. Infine, il narcisista raccomanda a Maria di stare allerta dalle persone che incontrerà nella vita perché di narcisisti là fuori ce ne sono tanti. Inoltre aggiunse che non l'avrebbe più cercata e non le avrebbe mai più fatto del male, perché ora lui aveva la necessità di trovare un'altra vittima che non fosse lei. E qui terminò la telefonata. Maria rimase molto scossa e impietrita, ma finalmente dopo tanto tempo sentì una specie di rilassamento e di pace interiore che la pervase completamente. Ecco, questa è la testimonianza di una donna che, come tante di noi, sopportano umiliazioni, abusi psicologici, violenze fisiche e molto altro. Da ricordare sempre che il narcisismo è un disturbo della personalità, caratterizzato da una mancanza di empatia e da egocentrismo. Il narcisista perverso associa a tale disturbo anche una componente violenta e asociale. Tu cosa ne pensi? Lascia una tua testimonianza, è importante divulgare il più possibile questo tipo di argomento per informare tutte quelle persone che si ritrovano a vivere una relazione con un individuo con personalità narcisistica. Iscriviti al canale, grazie per avermi seguita.